Non è che voglio fare poliziotto, però mi piacerebbe sapere chi siete, da dove venite. Adoni, ma invece di cazzate, perché non ci canti la cazzola? Sì, adesso secondo te mi metto a cantare? E dai Adoni, famo... com'è quella? Cuore matto, eh? Dai, ti faccio l'accompagnamento del basso. Tu lo faccio io, Adoni, mi canti? Dai, glielo va. Cuore matto! Questa storia di fari, bambina, prima c'è l'amore, ora sei solo tu. Solo tu. Solo tu. Ora stendi di tutta, bambina, senso, risgaronina, la più sexi sei tu. Acheico! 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 Grazie a tutti.